Cari amici, buongiorno. Oggi parliamo di un poeta di cui abbiamo già parlato, insomma, in quell'occasione parlammo di un suo titolo specifico, e la realtà sofferta del comico. Parliamo di Leopoldo Attolico e vi presentiamo questo grandissimo mattone, che è la sua opera Omnia, dal 64 al 2016. Questo non significa che sia fermato al 2016, Leopoldo Attolico è ancora attivo in poesia, ma l'editore Marco Saia a un certo punto ha deciso: adesso pubblichiamo tutto quello che ha scritto Leopoldo Attolico nell'arco di ben 52 anni. Quindi in questo grande volume troviamo i titoli dell'autore, che sono Piccolo spacciatore, Il parolaio, Scatricciatielle, Siamo alle solite, I colori dell'oro, La realtà sofferta del comico, Piccola preistoria, Inediti dell'86-2016, il tutto preceduto da una preziosa prefazione di Nicola Gacca. Nota dell'autore. La poesia, ed io vi rimando, siamo grati a quanti ci sono stati vicini in questi anni. Ci scusiamo per le non poche ridondanze dell'ego, necessitato dal dirsi nella presunzione di farsi storia di tutti, in cui tutti possano, almeno in parte, riconoscersi. Il suddetto ego ha sempre ascritto alla leggerezza della parola un valore centrale, consentaneo alla gioia di vivere e quindi di scrivere. Questi miei testi tentano di renderne testimonianza. Buona lettura. È molto schioppettante, no? È come un fuoco allegro in un camino, no? La lettura di questi di ciò che scrive Leopoldo Attolico, e la parola chiave è precisamente leggerezza. Leggiamo un frammento della prefazione. La poesia è una cosa seria, ma diffidate dei poeti che si prendono troppo sul serio. Lo stesso discorso vale per tutti gli artisti, E oggi ce ne sono tanti che ritengono la loro opera indispensabile al contesto letterario del momento in cui vivono. Sono convinti di aver scritto il libro fondamentale dal quale non si può prescindere. Senza di loro crolla il mondo delle patrie lettere, e invece nella poesia assume un'importanza suggestiva la componente ironica. Perché l'ironia è la coscienza della modernità. Questa la sottolineo, l'ironia è la coscienza della modernità. Un poeta che certamente non si prende sul serio è Leopoldo Attolico. Questo personaggio eccentrico si definisce l'originale rappresentante della poesia antistress, giocosa, ironica, autoironica, perché convinto che il disimpegno impegnato nella sua valenza antimelodrammatica, antielegiaca, può costituire una delle possibili modalità per rappresentare commestibilmente e senza ulteriori traumi anche lo strutturatissimo male di vivere contemporaneo. Leggiamo un po' qualche verso a caso. Proporzioni. Se sei riuscito a dar corpo alle ombre o alle reticenti magie della natura, puoi dire, non a torto, di aver vissuto al 90%. Su questo non ci piove. L'altro 10 è l'onesto passerotto che ti porti dentro, in aperto contenzioso fra un 90% di miglio e il colore accecante del miele, inquieto e saporoso, che pullula nel sogno. Quella birbante di Gaia. Gaia non sa che pandemonio ha combinato. Gaia gioca col suo nome che traspare dagli occhi e appicca il fuoco al cuore per autocombustione come il sole di agosto. C'è una cosa soltanto che Gaia ben sa. A sera la sua gioia si fa sempre protesta perché il sole è andato a dormire e quasi mai alla fine del gioco. Ma è un fatto indolore, anche se guasta la festa, è la via più breve alla rassegnazione. L'oroscopo intanto garrisce al balcone e fa gli scongiuri per il giorno a venire. Gaia ammicca e sorride.
ricalcola il gioco con l'oro di agosto, poi parte al galoppo su una bandiera a mezz'asta. Bilanci. Vedo che hai scelto il dubbio, la soluzione più inerte in apparenza. Non te ne voglio. Un muto grido d'attesa ci si attaglia. La sua presenza è già preghiera, stupefatta preghiera. Ai pranzi dell'aldilà arriveremo agitando solitudini indomabili, soddisfatte in se stesse e un po' patetiche come un vecchio carro andaluso, continuo sepolcro, a stato di sorriso. Un pass. Cosa deciderò al fine tra questo punto e questa virgola da maldestro viaggiatore? Sempre più piccola, sempre più grande di se stessa, si profila all'anima mittente conosciuta a risolvere il cuore. L'interpunzione è la seconda. Cerca nel suo tremore come l'onda una sponda al suo chiarore. Un colore poco fa. Quando sono venuto a sapere che il bel Danubio blu non era blu come lo avevo sempre pensato, è stato come se lui mi avesse tolto il tu che si dà ai bambini e mi parlasse da un vecchio schermo televisivo, dicendomi: guardi che la vita non è a colori, ma in bianco e nero. Non lasciarmi. Se mi lasci, anch'io mi lascerò. E invece vorrei tenermi stretto, amarmi sempre un po'. Non dirmi neanche che mi lascerai, peggio che peggio. Di male in peggio per quel poco che sono ne morrei. Eppure, vedi, c'è un luogo del mondo laggiù dove rompe il divino occhi per lui e le onde sono nidi di gioia, di vento, hanno grazia ed ali per portarti via. Solo qui potrai lasciarmi, se vorrai. Alle radici, alla terra, chiederei di zittire le luci in tua assenza e alla penombra la gioia casuale di ritrovarti un giorno immensa dentro gli occhi miei, ancora aperta a quel fervore, al sogno. Sentimento panettiero. Il guaio è che ormai la grande distribuzione abbatte le tradizioni, nel senso che non si può più rimpiangere il pane dei nostri ricordi, dell'infanzia o della villeggiatura. Il mitico pane ferrarese, napoletano, toscano, pugliese, siciliano, sardo lo si trova in tutti i supermercati. Una volta il forno era una specie di santuario con il suo profumo inconfondibile. Al massimo c'erano variazioni esteriori della medesima religione panettiera. Adesso invece, dopo che la pizza ha aperto il varco con edizioni sempre più eclettiche, anche il pane accetta la contaminazione. E non ci sarà da stupirsi allora se all'ortodossia del pane di una volta sottentrerà il sincretismo del pane del futuro, cioè l'irresistibile impasto di una pagnotta Third Way o di un panino New Age. Sequenza. Probabilmente la mia poesia più bella devo averla scritta in un momento in cui non avevo la matita. Ricordo le parole che sbattevano nella luce sul verde nel mio cuore, poi di fuga, poi di nuovo in accordo di precario struggimento senza capo né coda, e la memoria a rincorrersi e a cercarsi un'invisibile lavagna come frustata d'onda su una riva di faglia. Ricordo ancora una pausa in affanno, nella calma del vento e un concerto di corsa pazza immotivata verso un precipizio. La sua vena d'azzurro, poi più nulla. Peccato. Peccato. Non sono un poeta maledetto. Non sono un poeta ghettizzato. Sto tranquillo al creato come la parola sta al verbo. Sto nella luce fredda delle stelle con la coscienza di essere in ritardo, di dover recuperare il tempo perduto. Sto nella vita e nelle correnti d'aria con la piccola gioia di una piccola matita, sempre più esigua, sempre più sbrecciata, che un po' dispera a volte e molto sugge e smemora nell'anima. Patologie.
I poeti meno cagionevoli in angoscia difendono la poesia giocosa ben sapendo che, al più, ha sempre lasciato soltanto la buona impressione e i due punti, come nel gioco del pallone. La percepiscono vincente, sanno che gli spaghetti sconditi ma al dente surclassano la dislessica melassa blandita al ragù. E concludiamo il nostro percorso in Si fa per dire con Per una cultura della pace. In questa caldana d'enfasi esantematica che tifa per la pace senza meritarla, la pace tiene duro e latita come è giusto che sia. È più che mai uno zombie scettico per tutto questo fervore di circostanza. I tarantolati della colomba bianca iconografica non sanno neanche dove sta di casa quel battito di pietas quotidiana che è la sola premessa per andare in piazza con le carte in regola e dare alla pace quello che si merita. Sono mille miglia lontani dall'idea di fare il contropelo alla retorica e i conti in tasca a un empito cui manca la benzina e il firmamento per andare a segno e legittimare una istanza. La pace a gogò non è una cosa seria quando ci si scanna fino a 5 minuti prima per farne un avamposto fideista. La guerra ha bisogno di interlocutori all'altezza, non di aria fritta che starnazza e blatera. Si fa per dire, tutte le poesie dal 1964 al 2016 di Leopoldo Ottolivo. Arrivederci. Thank you.